Bentornati ovetti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi faremo vedere quando io mi truccherò. Quando io ho dei sogni mi trucco. Qua c'è il mio posto make up. Incominciamo da questo qui, che è quello che si mette negli occhi qui. Abbiamo poi mettiamo questo pennellino qui, mettiamolo e mettiamo questo qui e anche questo di qui l'abbiamo fatto. Adesso mettiamo questo qui che si chiama non so come si chiama, però lo mettiamo qui, ancora di qui, nell'altra faccia però, e poi sulla fronte, sul naso e sul mento e sul collo. Poi chiudiamo anche il pennello e poi mettiamo questa matita che va messo qui, vado qui, lo mettiamo fuori l'occhio, e chiudiamolo. Questo se me lo mettiamo dopo perché sì. Poi questo qui mettiamolo qui perché è marrone. Mettiamolo così. Ecco qui. Facciamo dall'altra parte. Ed ecco qui il gatto. Adesso mettiamo questo qui che abbiamo già messo, ma non si serve. Lo mettiamo fuori meglio. Ed ecco qui il mio occhio. Poi lo mettiamo ancora qua dentro, poi anche di qui. E poi qua dentro. E poi mettiamo quello in mezzo. Cancelliamo perché ho fatto malino. E andiamo con la matita rosa intorno alle labbra. Intorno alle labbra. Ho sbagliato ancora, quindi cancelliamo. Bisogna metterlo così. No.
qui. Adesso facciamo il tappo e mettiamo il rossetto, questo, e lo mettiamo qua. Poi e abbiamo finito. Al prossimo video, ciao!